amore di nonno, tu sei l'amore mio, tu sei l'amore di nonno, tu e Giulio eccoci qua, pensando in camera a mettere il costumino i know you'll help us when you're feeling better and we realize that it might not be for a long, long time but we're willing to wait on you, we believe in everything that you can do if you could only lay down your mind I want you to try to help yourself take the time to take apart each brick that sits outside your heart and look around you, there's people everywhere no they don't always show it, they're just this scared and we'd be more prepared if you just pull on through I want you to try to help yourself 11.15, va bene, sei, grazie, 5 minuti altro al fattore grazie, ciao così mi possono mettere il vestito altrimenti magari vengo così so che cosa sto andando a fare non sono un atto cosciente stamattina di quello che sta per cadere nooo nooo Vieni, vieni. Adesso alziamo le manichette. Ciao. Beh, iniziate a procurare un po' di fattoretti. Eccolo. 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 C'era come... C'è un po' di fattura. Ah, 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 ah. Grazie. Che grazie! Vai, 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 c'è un po' di fattura. No, la cancelliamo! Ti piace? Andiamo in chiesa? Alessandro, voi tra quanto vi muovete? Ecco qui. Sempre, a parte un mese fa, il 25 maggio mi è venuta l'azio. Sto aspettando fuori tranquillamente, senza... tra un po' arriva, siamo tutti qua. Eccola qua. Buongiorno. I don't know you, but I want you all the more for that. Words fall through me, and always fool me, and I can't react. I want you all the more. Dio, I want you all the more for that. Per questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà la sua donna e i due forneranno la carne e la sua donna. Io da Elio accorgo te, Marianna, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Marianna, accorgo te, Elio, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Marianna, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del mio padre, del mio figlio e dello spirito santo. Lei ha ricevuto a sua regola, il segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del padre, del mio figlio e dello spirito santo. Lei ha ricevuto a sua regola, il segno del mio amore e di amare e di amare e di amare e di amare. Lei ha ricevuto a sua regola, il segno del mio amore e di amare e di amare. Lei ha ricevuto a sua regola, il segno del mio amore e di amare. Lei ha ricevuto a sua regola, il segno del mio amore e di amare. No, fall and slowly sing your melody No, fall and slowly sing your melody Have you done it? Have you done it in the Hopefully Come here Have you done it? I've done it in the Peach I've done it in the Peach Thanks, i've done it in the Peach Thank you It's a good phase You're a good person You're a good person You're a bad person You're a good person Oh Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 della radio e fotografarti mentre dormi e desiderarti di mattina ma lasciarti dormire ancora un po' guardare le tue foto e desiderare di averti sempre conosciuto non so come provare a comunicarti qualcosa dell'assoluto eterno indomabile inarrestabile costante irrazionale razionalissimo infinito amore che ho per te Satellite in my eyes Like a diamond in the sky How I wonder Satellite strong from the moon I'm the wild, you're the loom You bring time for the mother station Winter's cold, spring races I'm the cold, I'm the cold Everything will be dry places Go up, go down, not around In Satellite Satellite Headlines read someone's secrets You've seen eyes and ears have been Satellite dish in my eye Tell me more, tell me more Who's the king of the cold, who's the king of your Satellite Castle Who's the king of your Satellite Castle Winter's cold, spring races I'm on my car I'm the size of the moon And now you don't need a dry place And look up, look down All around me, satellite Rest high by the cloud Look at the destruction Tell the vision we bounce from the world And while I spend these hours By some scenery, I will laugh about this Raven and Santa Claus And now you don't need a dry place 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 Vola, tracoriandoli di cielo e manciati di spuma di mare. Adesso vola, le piume di stelle sopra il monte più alto del mondo a guardare i tuoi sogni, a arrivare leggeri. Adesso vola, oltre tutte le stelle, alla fine del mondo vedrai i nostri sogni diventano veri. Grazie per la visione! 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 Grazie! Grazie!